Mika, la regina dello scivolo! Ancora? Ehi, così non vale! Era il mio turno! Troppo tardi! Scusate! Tu sei... Tu sei... Non finisce qui! Al laboratorio! Lola, Lola! Aiuto! Si crede la regina dello scivolo! Come la spostiamo? Non so, è velocissima! Forse volando! Esatto! Wow! Operazione Babylon Scivolo! Scusa, non volevo sgrindarti! Che carino! Non dovevi! Wow! Ehi, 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 oh! Wow! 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 Wow!